Questo affresco narra la storia di Sobek. Sobek era il dio di molte cose diverse a seconda delle fonti. Gli storici greci non si sono mai messi d'accordo. I greci? Quella società di montati esiste ancora o si sono estinti a furia di parlare? Più tardi ti aggiornerò sulla storia, Horus. Qui ci sono alcuni dei suoi nomi. Il denti aguzzi e colui che divora. Questo affresco invece lo ritrae come dio del Nilo e dell'acqua. E quelli sono i poteri di cui ora dispone Set. Forza! Dobbiamo riuscire a fermare le acque alluvionali.